Il gigante di Sequals è tornato in patria. Gravemente ammalato, Primo Carnera ha voluto rientrare per sempre al suo paese che aveva lasciato negli anni d'oro. Allora il mondo parlava di lui come di un fenomeno e intorno alla sua figura gigantesca si accumulavano i premi. Oggi che pochi ricordano le sue imprese e Primo Carnera non è più un personaggio della cronaca ma solo un uomo stanco e malato, Roma ha voluto riservargli ancora una giornata di trionfo. A Fiumicino Carnera ha trovato ad attenderlo una folla che certo gli deve aver fatto tornare alla mente le folle che lo acclamavano 30 anni fa. Per 15 minuti l'attività aeroportuale è rimasta bloccata. Vecchi amici e ammiratori che non hanno dimenticato sono accorsi a testimoniargli l'affetto di tutti. Ormai è solo l'ombra della montagna di lava incandescente, come lo definì al momento delle sue grandi vittorie un cronista sportivo. Sotto i flash dei fotografi e alle domande dei giornalisti, l'ex campione ha rivissuto le sue grandi giornate di allora e mentre molti piangevano, lui era felice. Le persone che ricordano papà, se potrei dire, non guardate soltanto il gigante buono, c'era un cervello, c'era un'umanità, c'era una persona complicata. Primo Carnera è morto esattamente a 34 anni di distanza dal giorno in cui aveva conquistato al Madison Square Garden di New York il titolo mondiale dei pesi massimi. Il destino ha voluto che le due date coincidessero quasi a sottolineare quel lontano avvenimento dello sport italiano. La prima volta che ho visto il manoscritto veramente non sapevo cosa fosse. Ho visto questi pezzi di carta velina molto molto sottili con lo scritto di papà e anche oggi mi emoziono perché era come rivedere mio padre. Questa era la sua anima che mi parlava in questi fogli di carta. E ho cominciato a leggerlo e ho visto subito, ho detto io Primo Carnera, nato a Sequaz. Io, Primo Carnera, nato a Sequals, il 25 ottobre 1906. La mia nascita era alquanto difficoltosa per la mia mamma, dato che ero molto più grande del normale. Vengo da una famiglia di semplici operai. Mio padre era un musicista che doveva emigrare per il mondo. Mia madre è una semplice, brava donna di casa.